Non è niente di particolare Scappate! Scappate! Si salve chi può, chi può, chi può E' tornato il tornado Che bello, è uno spettacolo stupendo ragazzi Il tornado 2, la vendemmia Dai, metti là così ti facciamo la foto La prima canzone di Antigone Sta piovendo Ah ma piove Scappate! Scappate! Ah ma piove